Sincero io vorrei farci buttare Sì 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 in basso qua da appiccicare Gente qua gente qua gente qua gente qua Gente da voi vede Pusciamoli Pusciamoli Neido neido Un altro dentro No altri che due coglione Un altro team raga Quasi craccato Dov'è Da me uno C'è l'altro c'è l'altro L'altro l'ha arrestato col flare L'ho visto Dario Fatto Non mi ha dato la guide di quell'altro Quello che ho acceso io Dobbiamo vincere questo cazzo Io sto chill Io non ci ho portati Raga volete beccare Arma persona Craccato fatto Ecco lo sapete Dove In quelli sopra Si è l'endato uno Fatto uno Corsi sono arrestabile Morti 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 Sono arrestabile Allora sono arrestabile qui Andiamo Bello bravi il gazzo Beitone Bravo bravo Tutti lì ingolositi Così le Così così Un altro avanti Per un altro team L'altro a fianco Si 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 buttano a me Si buttano a me Si buttano a me Non andiamo Ci sono lo zio Corsi america Corsi america Corsi sopra Corsi sopra Corsi sopra Corsi sopra Corsi sopra Fatto uno Si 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 Smoke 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 Vieni vieni da Vieni leo Perché mi piastro Sono moccato Nice Buone così Buone così Dobbiamo giocare adesso Questi qua raga Questi qua davanti Li dobbiamo fare Poi li dobbiamo andare In safe Oh Fattemi lottare Li facciamo questi e poi safe Via Si si Aspetta Sono qua davanti due C'è raccato Sì è one shot C'è uno dietro C'è uno dietro Sono dietro Facciamo questo Precizione Precizione Entro con me Sto salendo Ci siete Andiamo Andiamo Vieni Ce lo facciamo Ce lo facciamo Veloci Veloci Vittato Vittato Che famo Crossiamo adesso Eh si è il momento È il momento Sì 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 Vai Vai Ma sotto Vogliamo andare Sì sì Gioca sotto Gioca sotto Fai andiamo qua Fai andiamo qua Fai andiamo qua Insieme Venite Buono regà Così Rimandiamo sotto Rimandiamo sotto Yugi Chiudiamo le porte Aspettiamo Dobbiamo vincere la partita Abbiamo un bel guillo Forza Ok che non ci arrivino Anche da sinistra Che ci laserano Qua sopra Si buttano questi E si buttano zio Sono supposi questi Dai ragazzi C'è Kino Ho fatto uno Su cosissimi Qualcuno ha flare Qualcuno ha flare Ci mirano Guarda Ha smuggato Guardatelo Ti buttato uno Dead Piede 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 Faitano sopra di noi Qua Qua Vieni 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 Vediamoci dietro Che non arrivino Arriva Ok L'indagente Ancora giochiamo qua Che raga troppa gente Dobbiamo giocare E farli scannare Secondo me Raga Giochiamo qua Giochiamo qua Giochiamo qua Easy Che bella sacca Entriamo qua Venite da me Venite da me Insieme qua Venite Venite Aspetta Aspetta Qua No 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 L'altro è fuggito Caccato un altro L'hai fatto Dammi da me Dammi da me È morto È morto È morto È morto Conna Cosa C'è reflair No Vontano dietro bro Fatto Vai vai Fatti tutti bro Mi do più a strezzo Aspetta Attenti C'è la fare C'è la fare Buono buono Quanto cazzo l'hai fatto No Fatti Buoni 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 Muovetevi La zona sicura è lontana Dobbiamo muoverci Dove che cosa fare Vado Passi a fianco a me Eh zio come cazzo Si sale qui Mi hanno fatto Berry di merda Bastardo Ficca raga 30 bome Puttana raga Leo ha detto Un po' cazzo di killer Sei fitto porco Oh 17 bombolone Brother Vamos Raga ma che suormo racconto da terra Ma era velocissimo Giuro eh Vola 30 bombolone Questa forse è top 3 eh Top 4 bro Top 4 mi sa Top 4 Perché quella merda di Barry Minchia Era camperato come un serpente Oh 30 Avevo cercato il primo 7 33.6 18 E quest'altro è over 30 punti Ragazzi C'è anche il moltiplicatore È da tenere così In azione comunque Però minchia Siamo messi di Cristo Gli altri stanno a 107 punti Noi quasi 100 Ma secondo me Han vinto team Non ha neanche vinto l'ora Ha vinto un altro team I stalli Ha vinto un team di 3 che si chiama No team Minchia ragazzi Non l'abbiamo vinto Perché abbiamo cioccato Quel game con 7 punti Letteralmente Quel game Ce l'ha fatto perdere Il secondo Il secondo 7 punti Eh sì Se andava meglio quello lì 3 7 ore per i 7 Il matti per i 14 Grazie per lì Quando c'erano 18 E siamo morti Che ci sono volare in testa Là facciamo troppi punti Bro Fidale Sì regà Oh sto team worka comunque Troppo